Ti devo fare studio questo qua? No, quello no, però tu si No, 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 no Scusami Che già mi metto qua da una partita Allora ci sono loro? Andiamo a vedere la persona Ma sento la mia stagione No sento la nostra No sento la mia stagione No sento la sua stagione Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 , grazie a tutti. Grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti. , grazie a tutti.